il ceto medio scomparirà assurdo triste ma vero capisce cosa voglio dire il male purtroppo vincerà conosco quella mia per tot di anni di galleggiare e non sole per molti anni mega villaggi la cosiddetta fame molto povera dell'un per cento interno di questi molto poveri per farvi qualcosa sono in mezzo a voi io li chiamo pecore